Le valli si chiamano, non è? Sì, sì Penso che le valli si chiamano sia a bucciare Sì, sì Vado per aprire una buca e le c'è la bucciata Vado per aprire una buca e le c'è la bucciata Aрейcia Aieia Aia, che c'è gu ripragli Che c'è guppocco Che c'è guppa, va!